Ciao a tutti i videoamatori e le videoamatrici di Senza Fissa Dimora. Sono Davide e vi do il benvenuto in questo terzo video di analisi non verbale dei politici italiani. Politici che troverete nella lista per votare alle elezioni politiche del 2022, rappresentanti dei vari partiti politici italiani. Siamo partiti con Giorgia Meloni, siamo passati a Matteo Salvini e ora ci spostiamo chiaramente agli altri schieramenti. Andiamo verso la sinistra, ma prima credo sia doveroso anche fare un breve passaggio per il centro. Vi devo dire la verità, non ho resistito, non potevo non farlo. Luigi Di Maio! Ebbene, sì, anche lui ha scritto un libro e questa è la copertina. Un amore chiamato politica. Titolone veramente ricercato, una fantasia scarsissima. La scelta di mostrare il proprio profilo è un po' particolare, infatti nelle altre libri abbiamo visto che si vede tutto il volto. Non mostrare tutto il volto, anche nella foto dei profili in generale, non mostrare totalmente il proprio volto, quindi mostrare solo il proprio profilo non dà estremamente fiducia, c'è sempre un messaggio che può essere male interpretato, nel senso che si può pensare che ci sia qualcosa da nascondere. Il volto di Di Maio in questa foto è abbastanza sereno, il mento è leggermente prominente, quindi con un po' di prognatismo, un po' è una sua caratteristica personale, un po' è anche una sua gestualità personale, che magari andremo a vedere più avanti. Quello che significa generalmente è una presa di posizione un po' personale, appunto, cioè quando si tende a caricare sulle proprie spalle tutte le cose e in generale a essere un pochettino arroganti. È un sinonimo di aggressività anche, in questo caso verbale, niente di che. La foto anche qui c'è la scelta della foto in bianco e nero perché comunque maschera di più e forse anche alla moda sui libri. Uno dei motivi che mi ha spinto a fare questo video è che in questo caso, finalmente direi, non abbiamo a che fare con personaggi, finalmente chiaramente per quello che mi riguarda a me nell'analisi non verbale, nella quantità di materiale, nella tipologia di materiale che posso analizzare sui video tramite i video di Di Maio, cosa che non succedeva con i video della Meloni o di Salvini. Perché? Perché sia Giorgia che Matteo sono dei grandissimi esperti, come vi ho già detto, come ci tenevo a far notare, che sono degli esperti, gente che ha 20 anni che calpesta il palcoscenico, studi televisivi, eccetera, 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 anche più di 20 anni, che si controllano molto nella gestualità, alcuni avranno sicuramente anche gente che li consiglia a livello di comunicazione. Questo non voglio dire che Di Maio non ce li ha, ma nel caso proprio personale, Di Maio è genericamente meno preparato. Non mi fraintendete, non sto parlando di politica, di ideologie politiche, di capacità, eccetera, eccetera. Quelle le lascio giudicare a voi. Io mi occupo di gestualità e di spontaneità, nel senso che più si è spontanei, meno si è controllati, più c'è materiale per me per divertirmi e per voi per fare la stessa cosa, spero per divertirvi. Insomma, Di Maio fa molti più errori, ha delle distonie, quando dice diciamo delle cose non giuste, di chiamarle bugie è un'opinione, quando ha delle distonie sono più evidenti ed è meno bravo lui, ha meno capacità di mascherarle. Per questo guardate il video fino alla fine, così come ha meno capacità di mascherare la tensione. E adesso andiamo subito a vedere qualche sua comparsa in TV. Questa è la prima che ho scelto. Qui Di Maio è ospite in questa trasmissione che non voglio neanche nominare. Ho fatto dei tagli al filmato perché fanno vedere del materiale riguardante la guerra in Ucraina sensibile, che chiaramente se lo fanno vedere loro non succede niente, ma se lo faccio vedere io sicuramente mi prendo uno strike, un ban o il video viene comunque shadow bannato.
il tipo di trattamento che riservano a livello di inquadrature è similare ad altri, sempre comunque inquadrature che tengono a proteggere l'ospite, a volte più, a volte meno. Indipendentemente da questo, Di Maio si comincia a abituare alla presenza in studio, vedete che spesso controlla con l'occhio, abbassa, guarda in basso, cioè guarda gli schermi per capire in che modo lo stanno inquadrando, se sta partendo un filmato, insomma se ha l'attimo di respiro mediatico dove può rilassarsi qualche secondo per poi riprendere a recitare la parte. Ma ci tenevo a farvi rivedere proprio l'inizio di questo filmato senza audio per interpretare un po' meglio i gesti del volto di Di Maio. Prima stringe la bocca, poi la stende, la sottiglia, si vede la tensione dei muscoli della mandibola, esce dal contatto visivo diretto con la conduttrice e poi stringe i denti. Rivediamolo al rallentatore. Vedete la frequenza alta dei battiti di ciglia, 4-5 volte in un brevissimo tempo, la bocca stesa, come vediamo in questo fermo immagine, un segnale di nervosismo. Subito dopo si riparte con la contrazione dei muscoli mandibolari, ancora battito di ciglia, distoglie lo sguardo dalla conduttrice, allarga i bulbi oculari in questa immagine che è quasi paura, terrore, ritorna sulla conduttrice stringendo i denti e mostrandoli in una smorfia. Quello che posso dedurre, e lo faccio in maniera del tutto personale, è una mia opinione, non è la verità, non la prendete come tale, è una lettura dei gesti. Sicuramente tutta questa serie di gesti sono segnali in grandissima parte legati al nervosismo. Questo non vuol dire che Di Maio non sia preparato, non vuol dire che Di Maio sia preparato, non vuol dire che la Merlino abbia fatto chissà quale complotto, niente di tutto questo. Solamente sto dicendo che la reazione a Di Maio a questa intro, perché lei sta cominciando la sua intervista con lui, quello che ne traduciamo è che sicuramente l'argomento è un argomento difficile da affrontare per Luigi Di Maio e tutti i suoi segnali corporei ci dicono che è nervoso e che probabilmente sotto c'è qualche sua incertezza, qualche suo dubbio. Questo non vuol dire che lui non sappia di cosa stia parlando, che non conosca l'argomento, possono essere molto e diverse le incertezze e le motivazioni che lo rendono nervoso. E questo vale anche per la Meloni, è valso anche per la Meloni, è valso per Salvini, vale per tutti, è linguaggio non verbale. Ma continuiamo col filmato e continuano anche i suoi piccoli segnali di nervosismo, anche se c'è una certa distensione, comincia una certa distensione. E poi si arriva a un punto in cui, nonostante l'argomento sia di una certa violenza, si sta parlando di un giornalista che è in ospedale, quindi anche le immagini che fanno vedere che io ho tagliato sono un po' violente, Di Maio inizia a ridere, no? Inizia a sorridere, prima gli sorridono gli occhi, poi inizia a politicizzare l'argomento, nel verbale lui accusa gli altri, come sempre succede in politica, però lui ride e anche questo è un altro grande segnale di nervosismo, si ride sempre quando si è nervosi. Ma stesso trattamento che abbiamo riservato a Salvini e alla Meloni fino adesso lo riserviamo per Di Maio, andando un po' a spulciare, ad analizzare i suoi comizi. Ebbene sì, quando si parla in pubblico poi la cosa cambia e qui la gestualità assomiglia, se si può dire così, di più a quelli dei narratori, come vi ho già detto negli altri video, persone che leggono, recitano a memoria, che leggono telegiornali, che leggono notizie. Ed ecco che c'è il solito indice accusatorio nei confronti degli altri, voi avete la responsabilità, qualche gesto di ego come questo, quindi simbologia del cerchio. Ci tenevo a farvi sapere che, come Matteo Salvini, anche Luigi Di Maio sa contare. Perché esiste il Parlamento, esistono i consigli regionali, esistono i consigli comunali, le città metropolitane, le province, gli ARO, gli ATO, le agenzie, ci sono tutti gli Insomma, in questo comizio Di Maio è un bravo narratore, si mantiene a buona media dei suoi rivali come narrazione in questo comizio, ma ne ho trovato uno veramente speciale, spettacolare, che vi faccio vedere subito. Questo è il comizio, vedete che al palco, come avevano anche molti altri personaggi come Salvini, un po' più basso di quello di Salvini, ma comunque che lo protegge, ma a un certo punto lui dice una cosa che vi devo fare sentire perché c'è un'incongruenza netta tra quello che dice e la sua gestualità, una distonia, una serie di distonie.
5 anni. Ogni 6 mesi ci dicevano state per morire, è finita, siete un fuoco di paglia, è finita. E oggi siamo qui con un consenso ancora maggiore rispetto al 2013. E oggi siamo qui con un consenso ancora maggiore rispetto al 2013. Con un consenso ancora maggiore rispetto al 2013. Stop! E ora siamo qui con un consenso ancora maggiore del 2013. Al di là di quello che può essere lo schieramento politico, al di là del fatto che lui si arroghi di essere ancora Movimento 5 Stelle, si arroghi e si vanti del fatto di esserlo ancora, di non esserlo più, di essere andato, dei perché, dei per quando, tutto ciò non mi riguarda minimamente. Anzi, se voi ne sapete e ne saprete sicuramente più di me, scrivetelo nei commenti. Ma qui Luigi, detta alle brutte, mia opinione personalissima, dice una fregnaccia, una balla colossale. Perché? Perché se non altro non si è ancora votato, quindi è molto difficile che lui dia per certo e faccia un'affermazione del genere in pubblico dicendo che ha più consenso del 2013, che il 2013 già è stato un anno, insomma, storicamente una delle votazioni dove un partito singolo ha preso una valanga di voti che non si è ripetuta più dal 2013. Insomma, sostanzialmente la sparata grossa. E ciò che me lo fa pensare di più è proprio la sua reazione, cioè quello che viene dopo. Guardiamo il filmato e contiamo insieme quante volte sbatte le ciglia. Con un consenso ancora maggiore rispetto al 2013. E se nel 2013 siamo entrati in Parlamento come opposizione, stasera finisce l'era dell'opposizione e inizia quella del governo, del movimento. E se nel 2013 siamo entrati in Parlamento come opposizione... Ci vuole un rallenti perché è troppo veloce e per contarle tutte un piccolo suono. Chiara distonia questa, sbattere gli occhi ripetutamente, pensate se io vi stessi raccontando qualcosa di importante e facessi in continuazione questo movimento, quanta fiducia potreste avere in me. Questa è una distonia, una delle tante. Ho fatto e farò video sulle distonie per rendere più chiaro questo concetto, che non è da attribuirsi direttamente alla menzogna, però si manifesta molto spesso, dopo, durante un tipo di comunicazione verbale che non riflette la comunicazione non verbale, quindi non c'è congruenza tra uno quello che dice e quello che pensa. Questa è una distonia. Nella grandissima parte dei casi è una bugia o si può interpretare come tale, ma vi invito a cercare nel mio canale altri video di approfondimento per sapere che cos'è una distonia. Quando si hanno molte conferme di distonie, appunto, può darsi davanti a una bugia o a un'affermazione come quella che abbiamo visto fare da Di Maio, che sicuramente lascia molto a desiderare. Spero che questo video vi sia piaciuto, che abbiate passato dei minuti piacevoli anche con un certo grado di leggerezza, questa è la mia intenzione. Cerco di essere il più leggero possibile. Vi invito come sempre a dare un pollicione in su se vi è piaciuto questo video, a condividerlo nei vostri social e a iscrivervi al mio canale. Sono 3 cose completamente gratuite, veloci da fare, che per voi magari non sono molto importanti, ma lo sono molto per me. Se poi volete anche sostenere il mio canale potete usare il link in descrizione che trovate sotto ogni mio video. Vi ringrazio e vi do appuntamento al prossimo video di analisi non verbale di